4. Quarto pieno 4. Quarto pieno 5. Quarto pieno 5. Quarto pieno 5. Quarto pieno 6. Quarto pieno 6. Quarto pieno 6. Quarto pieno 6. Quarto pieno 7. Quarto pieno 7. Quarto pieno 7. Quarto pieno 8. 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 Quarto pieno il lambo? il lambo non scherza, è il lambo lo voglio levare lo voglio levare? laviamo il bidone, facciamo la prima il lambo è pieno da morte io voglio che bussa di olio non c'è i forchi, la focus qui io ho cane adesso da recorso lì conta la ramea, via fino alla notte il giorno di notte lamborghini tutta la vibra dai pure coi ballon lì